Da Fatti Deprecabili di Caterina D'Avinio La Fatti Deprecabili di Caterina D'Avinio L'energia nelle mani dell'assassino Doveva essere legata dalla volontà E io che avrei potuto ucciderti con un balzo di fiera Mi limitai a un segno sul vetro Mi battezzai con la morte Pazza La Fatti Deprecabili di Caterina D'Avinio